Sono abbastanza in hype, eh Affanculo, manda affanculo sui giochi di merda Siamo tutti un po' in hype in realtà Grazie anche a SEG per il Prime Grazie anche a Crystal per il secondo Bentornato, amore Che forte l'hai contro druido Tengo l'uomo Ci danni dolorolo Mi ha fatto e mi ha detto che mi banno Ma sto spottando che mi banni Questo lock OP? Questo lock è caro e Tier 4 Sì, no, mi sono levato un po' la Myer Regamo me la rimetto troppo, eh So nudo, so veramente nudo Cioè sentite? Nella stanza segreta No, in live Ma non hai poteri Questo è il cazzo No, veramente non lo so Veramente a mio agio So troppo caldo Poi non funziona il condizionatore Sai perché? Perché non l'ho messo Ah, perché non ho attaccato alla spina Axel hai... Ciao Oh Fia da puttana Oh Axel Hai notato come ha taggato bene tutti quanti gli altri E noi due stronzi col cazzo Ma non ce l'ha proprio considerato Ah, se ne è in realtà deve essere sincero Non ti ho considerato perché mi sono scordato Mi sono scordato Sto brutto figli di puttana E ma è cavato Aldo hai taggato bene Oddio Aldo l'ha taggato sette volte No, non l'ha taggato, l'ha scritto vive Vabbè, però comunque l'ha scritto una manciata buona di wolf Audio Ok bravo Matti, mi aspettavo di più da un amico Questo amico se è certo Amici amici può non ti mettere i tag su ist Allora io non vi ho attaccato perché voi non giocherete Allora perché devo essere così franco e così onesto Perché a me poi dispiace alla fine Vedi a me dispiace C'è uno per mille, va dalla gara, da porti panini Mi dispiace raga Mi dispiace Matti, ma sei veramente così? Puttana tu di un po' Non bestemmia E che cazzo Eh, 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 scusami Ma comunque no No, no, veramente Per rispetto dei ragazzi in chat che credono Ma che cazzo di schifo è? Son tornato Son tornato Come barabba Cioè nel senso che cazzo bestemmia Ma i ragazzi che credono in chat se ne vanno poi Magari qualcuno che c'è il padre pete Magari qualcuno che vuole darsi alla teologia Che cazzo bestemmi A te non te bando perché non lo fai con cattiveria Come io Come me Come io, vuol dire Spero che tu mi prenda atto di questa cosa Perché non lo fai con cattiveria E perché sei un amico Un caro e vecchio amico Però, seriamente, ma stasera qui dobbiamo giocare a Ieiko o no? Sì Ok, no, perché altrimenti io ho il refound del gioco più che altro Prima che sono un ragazzo Che stai svapando Big bubble cagata Cioè proprio con la merda dentro Big bubble ha il gusto di merda Tanto ora che lo sbanno Guarda, io accetto tutto E accetto tutti nella vita Non accetto le persone che bestemmiano con cattiveria Per di un cibacco Oh, forse abbiamo beccato un mazzo più brutto del nostro Ma che è? Che cazzo? Ragazzi, ragazzi Informerò adesso Nella chat Un video di troll dem Dove c'è Mattia? Che ti è? Dove c'è queste mie? Mi stai facendo molto male Enrico Cioè, mi stai facendo molto male Se tu condividi questo Fai finta che siamo in un gruppo Tu stai trinando un mio momento di debolezza In che me la sono presa con il nostro creatore Ok? Mattia, tu bestemmi ogni cazzo di gioco Al momento bestemmi anche più di me E ce ne vuole Cazzo, è vero Ok, è vero Ma io non lo faccio con cattiveria Stai zitto e dammi quel cazzo di Radvini Subito Posso averlo anche io per favore? Assolutamente sì Oddio, come sì? Vabbè, ormai ho detto sì Volevo di no, però ho detto sì Ve lo do tutti e due Eh, cazzo Grazie Prego Posso dire Oddio Potrebbe sicuramente aver più valore questa in realtà Però lo accetto Eccola qua la clip Eccola Io c'ho una clip che si chiama Ultras Che è molto bella Anche io ho quella lì Beh, quella Quella per rispetto No, no, no No, no, quella dico no Quella è troppo Dai No, quella lì è Ultras No, Igo però Quella è troppo, dai No, seriamente Ci banno Ci banno, no? Lo banno, no? Beh Mi dispiacerebbe però Veramente? L'hai detto sul serio Che ti dispiacerebbe? Sì Vabbè Sei in pezzo del merda Ma sei un amico Quando voglio Quella clip là Non ti fa molto onore Cioè per me sì Però non per lo stato Ma l'arma funziona? Non lo so Ci provo Troppo forte St'arma contro sto mazzo Capito? L'ho messa subito Io l'ho messa un pochino in culo Mi sa Anche se in realtà La tipa andava a giocare da turno 8 Però vabbè Non c'ho niente in mano No, no, gioco a turno 7 Per te perlomeno lieviti Ma non credo che questo mazzo giochi Ringo Felisium Ringo Felisium Ma non spara tu E non fattore real Bravo, fatti Che hanno mai fatto E per qual motivo L'ho appena adesso citato? Ah, bello domandi Hai ragione Non so perché Oh, porco vinci Ti avrei bannato, caro L'hai doggiata molto bene L'hai doggiata molto bene Ah, sai con un altro qui Che secondo Cosa c'ha Oh, cazzo Quelle che da stare Fanno molto più paura Ah, aspetta Ma quella dove ho vinto io Davanti a lui Oh, signora Ah, no, no È quella Perché c'è Octosari In questo mazzo? Man, perché c'è Octosari In questo mazzo? Perché l'hai messo tu, Matti Ok E fammo tutti per il red I win right now E adesso sarà in quel momento In cui c'hai win right now Che te butta fuori una swipe pazzesca Perché c'è Octosari In questo mazzo? L'ho appena detto Ammetto la punta Perché c'è Octosari In questo mazzo? Perché l'ho messo? Perché lo spe... Eh? Non è mai È una cagata pazzesca No, sai perché Mi ho sento Octosari? No Di mettere King Crash Ah, Anne Che cazzo Ma scusami, no Secondo te, Anne Io so come funziona MonGas Anne Non ne ho la più pallida E minima idea Di come funziona Non ho la più pallida Però credo che sia una roba tipo Tabula rasa È tabula rasa Lupus in tabula No, ma è inculato Storm Che ha scritto Lupus in tabula E... Tabula rasa che vuol dire Vabbè Lupus in tabula È una sorta di Gioco In realtà è un gioco In cui si gioca in tanti E noi siamo tantissimi In cui ci sono più di un impostore Che impostano Non so che fa l'impostore Probabilmente l'impostore Ammazza quelli che non lo sono Il piano degli altri È di scapire che è l'impostore Nel dubbio Igo E... E di farlo credere anche agli altri Dopodiché si passa A una sorta di votazione E questa votazione Se è un anime Rispetto a una persona Uccide quella persona Una volta che la persona è morta Il gioco dice Se ero meno di un impostore Ma come mi sono espresso bene Benissimo Insomma Potevo esprimermi meglio Comunque Molto meglio È un gioco dell'inganno Esattamente Sì È un inganno incredibile Tipo Town of Salem Non so caro cosa sia Ah non per forza Però credo che debba farlo Mamma che brutto Sono tre E se faccio mastro coin monete Eh sì Assoluto faccio monete alla fatua Assoluto faccio monete alla fatua E aspetto un altro drago Io ti saluto Ma non perché lo voglio fare Ma soprattutto Della tua presenza Qua un po' Ce ne torna il cazzo Gli Ainub dove stanno? Eh io ho detto E mezza A tempo debito Quindi li chiameremo Va bene Esatto Tra tre minuti Loro saranno Tre minuti Cazzo è presto Guarda Eh Eh Trattami 1-1 Muore non fare cazzate Mentre tu tradi Io vado a A bere un goccio di Di piscio Buono piscio Buono buono Che hai fatto Ico che stream No no Oh buono Sembra di me Comunque non l'ho druppata Che senso Vabbè Sembra forte Questo va giocato al turno 7-8 Se c'è un turno di follow up Se no sono fottuto Perché Tocco alle strada Che bravo Bro che forte Però ci abbiamo C'abbiamo una soluzione Ma poi Mattito Abbiamo andato Un chiesto Sul disco E tu come va? Beh Non lo so Non lo so Non lo so Sta cosa è fine Insomma Sta cosa è super fine Amore Ti sei inculato Quanto mi gusta Quanto mi gusta Ok Frendo l'entusiasmo Mattia Eh È casa tua No Cazzo Che cazzo Vuole così No No Io Scorreggio solitamente 3 3 3 Mamma Mamma Olio su te La perfezione Fortissimo Ok basta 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 Ora È il tempo Di giocare Alunet Questa è Alunet Per me Uh Mo trovo fan of knife Una carta che non aveva nel mazzo Alla trova Speriamo di no Perché mi farebbe piuttosto male Adesso fan of knife La mia dimora è Sperto Un top deck di drago sarebbe anche apprezzabile in realtà lo sai Stanzo Bro non lo so Se vorrò giocare questa Mi dà un turno 9 proprio in Abram Capito? E soprattutto Dandomi alle strada mi fa giocare l'Iro Marcio Sì giochiamo storico sicuro Però giochiamo tutto anche All in Così facciamo un turno 7 con l'Iro Power Perché l'abbiamo attivato dalle strada Ma perché la chiama le strada se si chiama Eh Alle strada Si chiama le strada Grazie me Oh nicchia Quando azzecco e non mi dico che ti sbaglio Pazzesco Grazie me 30 me Caro per questi 30 ingannevoli mesi Mi posso salutare un suo fan Che non ha il prime per subbare Si chiama Francesco Il pazzo scatenato Grazie caro E saluto a Francesco Il pazzo scatenato Un abbraccio a te Ma soprattutto A Francesco Il pazzo scatenato Dov'hai amore? Ma dove cazzo vai? Questa sarebbe stata Octosari Mamma mia Brutta roba Perfetto il nostro turno dopo sarà piuttosto passivo Perché abbiamo Veranus Verano in tu Alex Sì Sì credo che abbiamo vinto abbastanza facilmente Grazie Faxa Grazie per i due anni Caro sono due anni Appunto Mi sembra Scusami Stavo Mi sembra ieri la mia sub Precicazione al suo primo evento sub Dove ha preso il cazzo Dal mio Atonauts Druid Buona anima Aspetta Auguro altri due anni di noi Grazie amore Bentornato Gioia Bentornato E perché non Non finisce poi Quello che ha scelto? Un abbraccio a tutti No E l'altro fax Senti Enrico Ti rendi conto che sto giocando A dei livelli Piuttosto E comunque Ti manca la saggezza Però Non mi sembra corretto il corpo Ti manca la saggezza Esatto Boh Traddo lui Ma Cioè Cioè Perder così è veramente stupidissimo Cioè Io veramente Ho giocato contro Hunter Sto perdendo nei modi più assurdi possibili Guarda lì Bro Ho giocato due disce Voglio vedere come cazzo vinci Oh Ti sfido a vincere Ah Ho giocato due disce Ho giocato Cinque danni Sono tanti Tantissimi Audio Pesca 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 che ti passa Che magari trovi l'iroi Pesca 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 Oh cazzo Oh cazzo Oddio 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 No non pesca più So tre off Non pescare più Perché adesso ho lasciato Steppe sul tetremo 6 7 8 Ah è uno off con l'altro Ho vinto Sì tra l'altro Eh per rendi sì gioia no Eh per rendi sì Se gli lasci colpo Lai si fa sciato Steppe ti vince il game Ti spacca il culo Eh Ed è sputo È sputo sì cazzo Non so se tu lo conosci oppure no Ma gli spacca i culi con il buratello bro C'ha le carte Fanno parte Di un giochino in cui non crea delirio e arte Eh Giocare sono altri Ricks